Crolla il fatturato dell'industria italiana a marzo. Secondo i dati Istat è diminuito del 25,8% rispetto a febbraio e del 25,2% su base annua. Nella media del primo trimestre dell'anno l'indice del fatturato registra un calo del 6,6% rispetto all'ultimo trimestre del 2019. Anche gli ordinativi sono in netto calo, con un pesante meno 26,5% su base mensile e meno 26,6% rispetto a marzo 2019. Tutti i settori sono in calo, tranne quello farmaceutico. A marzo il debito pubblico è diminuito di 15,8 miliardi rispetto al mese precedente e si attesta a 2,431,1 miliardi. Lo rende noto la Banca d'Italia. Il fabbisogno del mese, a quota 28,7 miliardi, è stato più che compensato dalla diminuzione delle disponibilità liquide del Tesoro e dalla variazione dei tassi di cambio. In calo a marzo anche le entrate tributarie, che sono state pari a 27,5 miliardi, in diminuzione del 4,4% rispetto al corrispondente mese del 2019, per effetto della sospensione dei versamenti fiscali disposta dal decreto Cura Italia. I prezzi al consumo ad aprile sono saliti solo dello 0,1% rispetto al mese precedente, mentre su base annua l'inflazione si è azzerata. Lo rileva l'Istat, confermando la stima preliminare. L'azzeramento dell'inflazione è legato soprattutto ai beni energetici che amplificano la loro flessione. Accelerano invece i prezzi dei beni alimentari, aumentati del 2,7% rispetto all'1,1% di marzo. Anche in un mese complicato come quello di marzo, caratterizzato dal lockdown per il coronavirus, le banche popolari hanno rafforzato la loro solidità patrimoniale. Secondo quanto riferisce Assopopolari, i coefficienti di patrimonializzazione si attestano al 16,4%, ampiamente al di sopra del requisito minimo richiesto dalla vigilanza, mentre gli impieghi della categoria sono aumentati a marzo del 2,1%. Sul lato della raccolta è proseguito l'incremento della componente depositi, cresciuta in 12 mesi del 5,8%.